Abbiamo apportato una piccola variazione anche qui sul groove della batucata quando andiamo in teleco-teco, ex samba 1, ok? Che saranno donati in concomitanza con il RP che il tamborin e anche le ago-go avranno la loro piccola variazione. E sarà fatta nella seguente maniera. Ok? Questa sarà molto importante perché sarà una variazione che può essere inserita all'interno della batucata quando c'è la famosa risposta dei tamborin su samba 1. Grazie. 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 Grazie.